Vieni, vieni Natalia. Vieni con me. Ma lasciami, caro. Sali sulla barca. Ma no. Ma su, sali. Sì. Non è possibile, no? Ma non importa. Adesso vedrai dove ti porto. Ma dove andiamo? Ti voglio portare in un posto dove una volta, passando da un ponte, ho visto delle coppie di innamorati e ho pensato, quando avrò una fidanzata, ce ne verremo qui, soli. Ecco, ci siamo. Ecco, ho il dovere di dirti almeno questo. Io sono povero, poverissimo. Ho un impiego. Potrò migliorare, si sa, ma ecco, insomma, con te vicino, certo migliorerò. Io vorrei farti dormire, ma come i personaggi delle favole, che dormono per svegliarsi solo il giorno in cui saranno felici. Ma succederà così anche a te. Un giorno tu ti sveglierai e vedrai che è una bella giornata. Ci sarà il sole e tutto sarà nuovo, cambiato, limpido. Sandro, un mese troppo lungo, sai. Mi ero abituata a stare senza di te. È il solito disagio, poi ti passa. Un po' di più questa volta. E ci vorrà un po' di più per fartelo passare. Io credo invece che dovremmo parlarne. O sei persuaso che neanche noi ci capiremo? Avremo tanto tempo per parlare, ci sposiamo, più tempo di così. Sposarci in questo caso non significherebbe niente. E poi non siamo già come sposati. Ma perché star qui a discutere, a parlare? Le parole, credi a me, Anna, servono sempre meno. Mi confondono. Io ti voglio bene, non ti basta? No, non mi basta. Vorrei provare a stare un po' di tempo sola. Ma se hai detto che un mese... A starci di più. 2 mesi, 1 anno, 3 anni. Lo so, è assurdo. Sto malissimo. L'idea di perderti mi fa morire. Eppure non ti sento più. Anche ieri a casa mia non mi sentivi più? Tu devi sempre sporcare tutto. Io credo che noi dovremmo dirci qualche cosa di più, no? Sì, sarebbe naturale, ma a me sembra che l'amore debba limitare una persona. Qualcosa di sbagliato, che fa il vuoto attorno. L'anno scorso mi sembrava di essere innamorata di uno, ma io non so, devo essere proprio fatta male. A poco mi calmerò. Ma tutte le volte che ho cercato di comunicare con qualcuno, l'amore è andato via. Tu hai bisogno di una ragazza per ricominciare. Non di una ragazza. Di te. Non aver paura. Io non ho paura. Lo vedi? È assurdo. Non sono riuscito a darti niente. Non mi sono reso conto di niente. Continuo a buttare la mia vita così come uno stupido, prendendo senza dare, o senza dare abbastanza. Forse valgo poco, se è questo che vuoi dire, hai ragione. Non ti ho dato niente. È strano come soltanto oggi mi renda conto che quello che si dà agli altri finisce col giovare a se stessi.
Se stasera ho voglia di morire è perché non ti amo più. Sono disperata per questo. Vorrei essere già vecchia per averti dedicato tutta la mia vita. Vorrei non esistere più perché non posso più amarti. Se tu dici questo, se vorresti essere già morta, vuol dire che mi vuoi ancora bene. No, è soltanto pietà. Tu mi fai girare come fosse una bambola. Poi mi butti giù come fossi una bambola. Non ti accorgi quando piango, quando sono triste e stanca tu. Pensi solo per te. No ragazzo no, del mio amore non riderei. Non ci gioco più, quando giochi tu sai far male da piangerei.